Mai sentito parlare delle palestre? Testa di porcospino Galletto Fagiolino Teppista Vedi di squagliartela Principessa pretada Brutta carogna Hai finito di fare il presuntuoso? E' ora di scendere dal piedistallo Ti sgonfio io Pantofolaio Tesoro Svelto Mantenuto Proprio un vero lupo Buone le patatine col frullato Qualcuno deve darsi una mossa Girella Testa pelata Torna tra le reclute Risparmiatelo per la parata Soldatuccio Punge come una farfalla Stai facendo il furbo Dai lezioni di ballo? Fuori la carta moschicida Bobbo Rasta Metti giù le tenaglie Mani di forbice Dolcezza Attrezzo Con quella faccia ti fai vedere in giro Preparati a passare alla storia Ma il circo è in città L'incredibile smentato Testa di proiettile Suonatore ambulante Ora doma questo Calmati Calmati Sorella pazza Zappa Vampirella Esci da un bidone di reciclaggio? È ora di una messa a punto Le batterie erano incluse? Uomo di latta Secchio rugginoso Metallaro Ritirati Inutile Incapace Fai vedere un po' di fegato Smetti di piagnucolare Splendido Incapace Inutile Fai vedere un po' di fegato Sai dove andare? Sei al capolinea? Hai chiuso Mettiamola così Vai a farti fottere Non mi scocciare Non sembri un granché Dacci sotto È finita Ti piace? Fossi in te non ci scommetterei Senza pietà Allenati di più Sei un buon avversario Hai la pelle così delicata Sei così gracile Devi affinare le tue mosse Devi affinare le tue mosse Ti devo fare le tue mosse Dove Tu Dove Ho Lo Dove Dove Ho Dove Ho Dove